Per voi, voglio, così arriva la pasta aglio e abbiatevi un giro a plazzo! Vado! Hey! Hey! Oppa! Le mani! Clap! Are you ready? Siete pronti a mangiare? Vado! Mani! Ha! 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 Vado! Vado! Si mangia! Aglio! Mi aglio! Mi bello che sono! Buon appetito! Enjoy the win! Vado! Il buffet è aperto! Here we go! Vado! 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 Buon appetito! Buon appetito! Buon appetito! Vado! Adelante! A prossimo! Hey! Vado! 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 Grazie a tutti.